A mio marito Gino Avevo indossato un abito giallo In quella serata triste e scura Sperando di trovare il mio sole caldo In quella esistenza fredda E sei comparso tu All'inizio vantavamo sicurezze Per fare colpo l'uno sull'altro Ma abbiamo capito di amarci quando ci siamo rivelati Le nostre recondite incertezze Dopo una vita in cui io terra Continuo sempre a girare Anche nel notturno cielo Per incontrare te, mio sole Ho capito che il mio astro Quello vero sei tu Spero che la morte non ci separi E che continueremo a volare A braccetto su una nuvola Mentre esploriamo il firmamento Dove la luce e il tempo Diventare una cosa sola